Salve amici del canale, oggi proseguiamo la pubblicazione degli innesti sull'ulivo. Siamo nell'azienda agricola del signor Gino Deiana, agro di Barisardo, dove si prosegue l'attività di innesto da parte dei tecnici Laore. Verrà reinnestata una pianta di ulivo, attualmente di varietà bosana, ad ogliastrina. Questa varietà, molto produttiva, che ben si adatta alle nostre terre d'Ogliastra, anche se alterna la produzione. La stessa produce un olio piccante, amaro, con sensazioni di carciofo, cardo erbaceo, armonico e fluido. Al fine di poter dare supporto ai presenti nel rivedere parte del lavoro eseguito sul campo e soprattutto far conoscere la tecnica di innesto dell'ulivo, oggi verrà eseguito dal signor Nino Fois, tecnico dell'agenzia Laore di Alghero, anche lui un grande esperto di potatura e innesti su ulivo nel suo complesso. Buongiorno, siamo a Barisardo in un'azienda di un olivicoltore potenziale che ha messo delle piante che a suo avviso erano classificate come bosani, ma probabilmente non lo sono, ma il problema principale è quello che non sono produttive, quindi lui vuole cambiarle e rinnestarle. E noi lo facciamo con una varietà che è qui presente, produttiva, che è l'ogliastrina. Abbiamo preso precedentemente delle marze che al signore e metteremo questa varietà che dà degli ottimi risultati. Precedentemente a questo, diciamo, all'intervento vero e proprio operativo, abbiamo tolto un succhione che era concorrenziale a quello che è il nuovo soggetto che dovremmo costruire. Niente, è un'anomalia perché noi vorremmo impostare l'innesto a un'altezza che è congeniale per una eventuale produzione, diciamo una raccolta meccanizzata. E ci serve lo spazio di affrancatura della cosiddetta braccio di scuotimento della macchina meccanica e quindi lasciamo un'altezza almeno di 90 cm perché potenzialmente potremo intervenire più basso e quindi nell'eventuale ricaccia avremo meno superficie esposta per il selvatico o quello che era il soggetto precedente. E quindi procediamo con l'intervento. Abbiamo un segaccio, buongiorno, e interveniamo direttamente all'altezza che a noi ci è congeniale. Facciamo un primo taglio di sbrancatura. Grazie, tirate. E poi 90 cm dovremmo essere a questa altezza. Togliamo eventuali nodosità. No, del sole, quindi sono molto G. Grazie. Ecco qua. Abbiamo fatto un primo taglio. Dopodiché prendiamo il coltellino e prendiamo il coltellino. Qua abbiamo due coltellini. Anche qua può essere utile conoscere la differenza. Questo è un sinistro e questo è un destro. E mi avviso per imparare chi è novizio a fare le marze è utile che prenda il sinistro perché c'è un taglio verso l'esterno, invece quello di destra c'è un taglio verso l'interno che deve avere una praticità perché altrimenti rischia di farsi male. Prendiamo una marza, anzi è utile ricordare che dopo il taglio di un segaccio, che questo comunque è un buon segaccio, fa un bel taglio, rifinire il taglio di eventuali abrasioni perché le abrasioni sono una superficie non lineare che fa perdere molte sostanze alla pianta e noi
ci interessa che le sostanze vengano finalizzate nel soggetto che stiamo mettendo, che è la marza. Quindi facciamo una pulizia, un taglio di rifinitura e poi passiamo a preparare la marza. Questa è la marza che abbiamo tagliato e che è di varietà ogliastrina. Sono marze Sì, che hanno 2 o più anni, no, quello che volevo dire è che ma solitamente preferibilmente quelle di 2 anni, che sono più facili da fare il taglio ed hanno una riserva sufficiente per subire questo trauma di attecchimento. Le marze di 1 anno sono buone, vengono utilizzate soprattutto nei vivai per fare piantine, diciamo da esitare da vendere, però lì è un ambiente controllato, quindi è gestita nella temperatura e nell'irrigazione, quindi hanno facilmente un buon esito. Qua invece dobbiamo mettere le condizioni alla pianta di sopperire questo trauma. E diciamo la marza di 2 anni è ottimale per fare questo tipo di intervento. Adesso rifiniamo in funzione del diametro anche della pianta. Abbiamo una marza che, vedete, ha alla base della foglia delle gemme che sono pronte. Intanto un indice di segnale della salute è la presenza della foglia. Quindi questo è un ottimo soggetto per essere innestato. Lasciamo solitamente 3-4 gemme o 3-4 palchi affinché possa poi ricacciare da queste che lasciamo. Facciamo un primo taglio e da qua possiamo farne, vabbè, gentilmente, se me la tiene, proviamo a fare. Vi dicevo, vedete, questo è il sinistro e quindi faccio un taglio che mi evita di esporre il mio dito, perché il destro solitamente deve seguire il passo della lama. Quindi io faccio, vedete, questo qua è un destro. un taglio abbastanza lineare e lungo almeno 3 cm, così mettiamo le zone rigeneratrici, che è il cambio, che sono la parte più, diciamo, interna tra il legno e la corteccia, e che prendendo fa legno all'interno e, diciamo, il libro dove passa la linfa discendente, che poi con l'elaborazione della fotosintesi clorofilliana dà sostanze a tutta la pianta. Quindi noi finalizziamo la marza, gli diamo un'imbeccata perché non la respinga, mettiamo il coltellino e, vedete, deve essere quasi lineare a quello del coltello, e adesso interveniamo nel porta innesto. Mettiamo una superficie che, vedete, qua c'è un nodo, quindi secondo del taglio può essere interrotto, quindi ci prendiamo un punto dove la prende per intero. Facciamo una prima incisione per infilare una marza, vedete che scorteccia. Che il coltello va proprio per il suo. Io solitamente faccio 2 tagli, prendo la misura affinché la dimensione del taglio sia uguale a quello della marza, quindi abbiamo potenzialmente un requisito in più, che è quello del combaciamento delle 2 zone rigeneratrici del cambio, che sono una a destra e una a sinistra. Quindi vi faccio un leggero pulizia della corteccia, metto in risalto le zone cambiali e infilo la marza, vedete, sposto e me la inserisco, e una prima marza l'abbiamo messa. Adesso questa pianta potenzialmente potrebbe prenderne anche 3 e gliele facciamo. Potrebbe essere. Allora, togliamo questa parte di ramo che è già partito, è già prodotto, per più, e ce ne andiamo. Toglierlo? Quale? Quello lì.
Cioè dove ha prodotto già un altro ramo e messo. Sì, diciamo che ha più difficoltà, poi devi, no, conviene mettere gemme pronte. Sì, scarso di mazza li voglio adoperare. No. Facciamo così. Rifacciamo il taglio. No, ha bisogno di con ricerca la Il taglio deve essere unico e deciso. Il coltellino chiaramente deve essere affilato. Fargli l'invito a sottigliare la parte finale. Lasciare 3-4 gemme. Qua mi sa che ce n'esce un altro. Ora recufendo, me la pigliate invece tagliolino. Per vedere poi il taglio, perché la gente gli interessa se è bello liscio. Ecco qua, vedete? Deve essere quasi lineare al coltello. Ok? Allora, Da rovinato. mettiamo una qua e poi un'altra Devi portarla a a parte. Vedete, prendete la distanza più. Che culo, ok. Allarghiamo appena la linguetta e infiliamo la massa. Qual era quell'altra? Rimasta è buona, sì. 1, 2, 3, ma È un po' scarsette. Dirò che due, sì, prendiamo una nuova mazza, gliela mettiamo nelle stesse condizioni. Così cambiare le mazze, o li fai un altro tagliettino parallelo. Adesso preferibilmente noi andiamo messa per dedicare un alle ora. Adesso come devo tagliare? Così o così? Perché? Vediamo lo spirito di osservazione che avevano gli antichi, se ce l'avete. le foglie le fanno verso l'altro la parte che deve. La gemma è sempre sopra la foglia. Ok, grazie. Bene. Questo è bello. Perché fa così? Ma quindi tagli così? Allisciamo, evidenziamo la zona cambiale e facciamo il taglio in una parte bella, che è questa, che è forse la migliore. Prendiamo Questo è liscio. le distanze orientative e infiliamo la massa. Ok, questo lo leghiamo. Adesso prendiamo Ieri ci ha fatto vedere. un prodotto. Dentro la telecamera. Per aderire meglio alla superficie, intanto questa è la corteccia che va all'esterno e che non ha nessuna vitalità, gliela eliminiamo e così ci sono, le superfici di contatto sono molto più vicine e l'aderenza del materiale di stringimento è più efficace. Anche in questo Dalla spalletta. allora, dopodiché passiamo a un primo intervento che fondamentalmente ha un'importanza notevole in quella della riduzione degli spazi dove può passare l'aria e dove c'è una evaporotraspirazione delle sostanze, diciamo, grezze della pianta che servono in un primo momento per superare, La spie. dargli la spinta. E anche perché poi ci va a finire che potrebbe andarci a finire anche dentro il mastice. Ok, quindi abbiamo messo questo, dopodiché prendiamo il materiale che è usato un po' dappertutto, ormai conosciuto e che ha un'importanza tecnica notevole, che è questo materiale elastico Questo è troppo. che stringe e che dà un'elasticità, non arresta quello che sono i flussi, diciamo, di sviluppo della pianta. Quindi noi mettiamo, in questo senso dobbiamo Quindi cerchiamo di farla già aderire
partire a volte dall'alto, l'importante è non stringere troppo. Ce lo tagliamo. L'importante è non stringere troppo nel basso, perché altrimenti quando dobbiamo te la porta verso l'alto. Quindi l'ultimo ritocco di strettura è quello verso l'alto. Vedete, poi la chiudete abbastanza in maniera facile, un po' anche per i praticanti, che è questa. E non va tirata a morte. No, è abbastanza Senza vecchia. Una volta fatto questo, dobbiamo abbassare la marza. Ci sono degli strumenti gli antichi avevano tutta l'attrezzatura, avevano una cassettina che è bellissima, che è grande, è pratica, ma che dava la possibilità di vedere tutti i materiali. Quindi immediatamente prendevi subito. Ci stare a scegliere lì, a spostare E ci sono tante attrezzature fatte in natura, tra quelle i martellini fatti dall'olivastro. Io per praticità uso avere meno materiale possibile, perché uno quando va a innestare deve fare lavoro e quindi deve avere il meno materiale possibile. L'importante è che sia idoneo a fare, ed è questo. Se non si Perché poi lo fai anche con la mano, abbassare, ecco, lì copriamo la superficie di taglio e mettiamo in contatto le zone rigeneratrici. Un altro intervento importante è quello di riduzione delle foglie, circa il 50%, perché traspirano e assorbono energia. In questo momento non è che ci servano e quindi le lasciamo un po' per il tiraggio e un po' per ridurre quello che sono i consumi. per equilibrare un po' la situazione. Se avete una forbice affilata, fate questi tagli. quello. Queste sono le condizioni. Una volta fatto questo, Queste interne? il materiale. Quello è fuggito, tu sei che Fugignolo, troppo attento. Bravo, sei stato attento, bravo. così, far finta di niente. Questo. Prendiamo il mastice. Ci facciamo una spatoletta. Questo era il vecchio succhione. Questo. Ma era di questa pianta qui? Sì. Non c'eri, guardi. Non sai la storia che c'era prima. È arrivato dopo. Ho avuto il cuito, ho capito. E che storia c'era prima? Ha spiegato perché bisogna tagliarlo e perché. E ci facciamo una spatoletta in natura. Che poi scuola dovrebbe. Il coltellino l'ho messo qua. Ci facciamo una spatoletta in natura rinnovabile e la perdiamo A basso costo. a basso costo e spennelliamo. Bello, patentato. E anche questo è risparmiare con i materiali. Te lo fai direttamente qui, il pennello è fatto. Sì, esatto. Dobbiamo tappare bene. Intanto il mastice non deve essere. Vedi questo? Bello è questo. Volevo vedere se la filtra la forbice. E questo? Adesso ne accordi. Se era troppo. Una nota sul mastice, non deve essere troppo liquido, perché molti per non pagare troppo, risparmiare, lo fanno liquido, quindi va a entrare dentro le superfici di contatto che è il cambio e mi tappa tutta la situazione. Ed è una condizione esatto. Tappiamo bene, qua gli mettiamo il mastice dove per chiusura della fitozzina. Vuoto. Come la premessa che ha fatto, l'avevo detto anche ieri, la premessa che ha fatto un po' lui, fondamentale. E ci siamo. Allora si mette anche qua perché? Per non far evaporare. Per non far evaporare troppo e la tiene. Sostanze di disegno, quello. un tappino. Succhione, fai un po'. Anche il taglio del succhione. Giù, su. Riesci adesso di Baudelaire, riesci. Gli altri sono vecchi, ecco perché quando dovete fare un intervento di rinnesto conviene pulirli gli olivastri. Però vedete,
quello dell'anno precedente, ormai è canalizzata la linfa. In questo caso qua la linfa sta scorrendo e la toglie ai potenziali marsi. Quindi la rigenera, magari butta fuori qualcosa che li ributta. Poi perde soltanto. Allora, questo è un sistema, solitamente fanno anche quello delle buste che conoscete, viene utilizzato negli agrumi. Fate facciamo una foto di buon auspicio alla pianta. Agli agrumi che praticamente non viene messo il mastice, si mette una busta che contiene quel potenziale evaporazione e lo tiene, li crea un microclima umido che tiene in vita finché non c'è l'attecchimento le marze, esatto. Io lo metto anche lì. Non è sbagliato, ma è È uno spreco, fondamentalmente non è che una perdita di senso. Sì, vabbè, però tanto te lo Dopodiché questo è l'atto finale che è fondamentalmente una protezione, in particolare dove c'è l'escursione termica notevole che lo tiene protetto, ed eventuali allontanamento da qualche animale che circola nella zona. come li metti me. Guarda. Ecco qua, l'innesto è fatto e nulla, se ci sono domande da fare. E questo aspettiamo che le condizioni ambientali siano ottimali. Come è stato fatto secondo me va. Chiaramente se aiuti ulteriori possono essere un'irrigazione che gli fa muovere la linfa, gli dà la spinta e nulla. Una condizione non ottimale, anomala, può essere il caldo eccessivo che li fa disidratare e seccare anche le marze veloci. Speriamo il clima è abbastanza